Bruxismo, cioè l'attitudine a serrare o digrignare i denti, e i pianti orali. Ma cosa c'entrano queste due cose messe assieme? Tanto, ma tantissimo c'entrano. Di impianti si occupa il dentista implantologo, di bruxismo il dentista gnatologo. Quando il dentista è esperto in entrambe è il massimo, modestamente. Io devo sapere, prima di fare i impianti, se serri i denti, quanto li serri, quanto tempo li serri, di giorno e di notte. Quindi devo misurare per 24 ore. E devo sapere se tu bruxi, cioè serri i denti, solo quando il dentista ti presenta il conto, oppure quando tua moglie va al centro commerciale con la tua carta di credito. Ma restiamo seri, dai. È un dato importante questo, molto importante, e si riflette su quello che vado a programmare e vado a fare. Il numero degli impianti, quanti ne devo inserire, sul materiale della protesi, cioè sui denti che ti metto, sui tempi di attesa, se devo fare il carico immediato o il differito o ritardato e di quanto tempo. Questa conoscenza gnatologica è come se fosse un superpotere per l'implantologia, per l'implantologo, per i tuoi denti. È la migliore garanzia che io posso offrirti, una vera garanzia. Anche molto più potente questa garanzia di quella promessa degli studi dentistici, impianti garantiti 3 anni, 5 anni, 10 anni, a vita. Se ti ho incuriosito, sappi che tu mi troverai come sono, ridente, scherzante, ironia, sono come mi vedi, tutti noi siamo come ci vedi. E se ti ho incuriosito, qui sotto c'è un pulsante. Premi sul pulsante, lascia i tuoi dati, il tuo telefono, il tuo email e verrai ricontattato per ogni chiarimento, per ogni domanda che tu possa fare, oppure chiama direttamente in studio e il numero lo trovi lungo il post, lungo questo post. Ti aspetto, a presto.